50 al Piri, sinistra 4 chiude e tieni, in destra 4 apre e sinistra 5 al muro, stai alto, destra 5 meno e stai alto in subito, diventa 4 chiude, sinistra 3 stacca e destra 3 meno no, sinistra 5 e al Rai il Piri, sinistra 5 meno meno, 30 e scicale intrasinistra, ai Piri sinistra 4 meno tieni, in attenzione sinistra 3, destra 4 meno chiude e tic tac sinistra destra 5 per taglia, sinistra 5 due volte e occhio, taglia sconnesso, destra 4, taglia 50 e attenzione in fondo al Rai il stacca, sinistra destra 3 no e sinistra 4 meno, 20 e destra 4 meno, 30 per, attenzione, destra 4 meno in subito, sinistra 3 lunghetta e destra 4 meno per subito, sinistra 6 lunga, occhio destra 4 apre, 30, sinistra 4 meno tieni, in attenzione destra 3 e sinistra 3 lunga gira, in attenzione attenzione destra 3 meno, secca no e sinistra 3 e attenzione destra 3 meno secca chiude, e al Piri sinistra 3 e al Piri sinistra 3 apre per occhio, scicane, entra destra, occhio sinistra 4 tieni, in destra 4 per, prepara destra in, stacca stacca sinistra 2 no, taglia 30, in attenzione attenzione, stacca 3, destra 3 su Ponte, in uscita, destra 5 sì, per, occhio sinistra destra 5 buona, 30, attenzione, stacca Piri, sinistra 3 meno, tieni, chiude, sinistra 3 meno, tieni, chiude, destra 4 meno, tieni, per, attenzione al Rail, sinistra 3 tieni, scivola, 30 per, attenzione, attenzione, stacca destra 3 meno, chiude, 50, sinistra 4 per, attenzione, tic tac, sinistra 4 meno, e destra 4 meno, per, sinistra 4 meno, tieni, 30, tic tac, sinistra destra, sinistra 4, per, occhio, destra 4 meno, apre, tieni, 4 meno, apre, tieni, 80, e stai a sinistra, per, scicane, entra sinistra, meno 3, destra 3, 2 volte, chiude la seconda, all'albero, lunghezza, tieni, 30, sinistra 4, tieni, apre, diventa 5, per, tic tac, sinistra destra 4, e poi, destra sinistra 4, e stacca per, sinistra 4 meno, tieni, 70, per, attenzione, attenzione, destra 3, apre, 40, ai birri, stacca stacca, tornante sinistro, 2, dai, dai, 30, al rail, ritardo al giallo, sinistra 4 meno, meno, gira poco, e destra 4, due volte, apre, destra 4, due volte, apre, taglia buona buona, sinistra destra 4, stai altino, per, tic tac, destra sinistra, destra 5 meno, per, occhio, sinistra 4, lunga, credi, per, attenzione, stacca destra 3, sinistra 4, meno, lunga, e destra 4, per, attenzione, sinistra 4 meno, tieni, e destra 5, credi, per, attenzione, attenzione, stacca destra 4, per, chiude, tornante destro, sinistra 4, sinistra 4, tieni, e molla per, sinistra 4, di nuovo, per, attenzione, attenzione, stacca sinistra 3, in destra 3 meno, gira, sinistra 3, in destra 3 meno, gira, e occhio, tic tac, destra sinistra 4 meno, e destra sinistra 4, attenzione, chiude 3, più in, in, destra 3, tieni, gira poco, tieni, gira poco, e sinistra 3, e sinistra 3, e destra 4, credi, destra 4, credi, per, subito, attenzione, destra 4 meno, tieni, e sinistra 5, destra 5 meno, credi, e stai alto, freno, attenzione, attenzione, destra 3, in, sinistra 2, torna, sinistra 2, torna, in, tic tac, occhio interno, destra sinistra 4 meno, diventa 5 meno, 30, fine.